Allora a fine dell'esebizione Dovete se vi piace Gridare, fare casino, applaudire Fate quello che volete Anche l'applausometro Bene Intanto Grazie Che se qualcuno tra il pubblico Sa cantare E vuole fare una performance Un brano magari che conoscete bene Italiano Può venire dietro il palco E può comunque partecipare A questa cosa un po' ironica E molto scherzosa Vero? Si, si, si Può farlo benissimo E venire qui senza vergognarsi Presentarsi Lui Vai già provò Intanto Forza Il gioco Ma si prepara Tutti in prima fila sono Si, si Puoi farlo Si rimasta Per la collaborazione Il patrocinio Ricevuto per tale manifestazione L'assessore Alla Giuseppe Delfini Per la collaborazione L'assessore